Lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, gli ebrei avevano gli scritti, cioè avevano la loro parola di Dio e tutto era già annunciato nella parola di Dio, anche la nascita di Gesù. E poi tutti credevano, aspettavano la venuta del Messia, a tal punto che fino ad oggi, come non hanno creduto quando Gesù è venuto, lo stanno aspettando che verrà. Credevano nella venuta del Messia, però tutti gli eventi che circondano la venuta di Gesù, quando è venuto 2000 anni fa, gli ebrei non hanno creduto. Anche quando Giovanni Battista comincia ad evangelizzare, a preparare la via per il Messia che loro aspettavano, purtroppo non hanno creduto. Questa mancanza di fede, fratelli e sorelle, ci potrebbe anche caratterizzare oggi. Se vedete bene, non c'è niente che succede oggi che non è annunciato. Tutte le cose che succedono oggi sono state annunciate. Basta aprire la parola di Dio, troverai le profezie di ciò che succede oggi. Basta, chiudendo la parola di Dio, aprendo la pagina delle rivelazioni private, trovate tutto ciò che sta succedendo oggi. Dunque, queste due fonti, oggi, se attingiamo a queste due fonti, non ci meravigliamo neanche di ciò che sta succedendo, perché è stato già annunciato. Ma che cosa sto constatando io? Sto constatando che la gente si comporta come se non c'è stata nessuna profezia. La gente si comporta come se la Bibbia non dice niente. Le rivelazioni private non hanno detto niente, cioè Dio non ci ha parlato neanche attraverso le rivelazioni private. Gli uomini e le donne del nostro tempo negano talmente l'evidenza che sta davanti ai loro occhi, non ci credono, non credono alle profezie bibliche, sia alle profezie bibliche sia alle profezie delle rivelazioni private. La stessa cosa, gli ebrei non credevano nelle rivelazioni bibliche, non hanno creduto in Giovanni Battista, non hanno creduto in Gesù. E vedete, sapete voi stessi che cosa è successo a questo popolo che non ha voluto credere nel Figlio di Dio. Invece di credere nel Figlio di Dio, l'hanno addirittura ucciso. Prima di tutto hanno ucciso Giovanni Battista e hanno ucciso anche il Figlio di Dio. Io soffro molto, soprattutto per la nostra generazione, che non vuole ascoltare Dio, le profezie del nostro tempo. C'è un libro che io leggevo che descriveva tutte queste cose della pandemia. Io l'ho letto, ce l'ho a casa mia. Tutto è scritto che verrà questo, e tutto sta andando secondo ciò che è scritto in questo libro. E malgrado questo, troverai le persone che negano tutto, che azzerano tutto, camminano come dei ciechi, dei sordi in questo mondo, mentre siamo stati avvisati in tempo.
Sempre in questo libro, è una serie dei volumi, sempre dello stesso libro, ci sono anche delle preghiere da fare per contrastare tutti i progetti malvagi che i nemici dell'umanità, i nemici di Cristo hanno programmato. Purtroppo vedo ancora che la gente non vuole credere. Mentre ciò che è scritto in questo libro li stanno mettendo nelle gabbie, no, non credono. Non credono. Fratelli e sorelle, la mancanza di fede è una cosa molto grave. C'è anche una esagerata prudenza, mentre la cosa è realizzata, che è profetizzata, si continua a negare, non si cerca neanche a riparare, a fare delle cose per frenare il progetto satanico che è stato programmato e che si sta realizzando punto per punto, come programmato. Non mi stupisco se la gente non vuole credere. Gesù ritornerà trovando sempre queste persone che non credono, non vogliono credere. Perché il cielo, Dio, non fa niente senza avvertirci. Come ai tempi di Noè, ai tempi di Lot, Dio avverte sempre. Come ai tempi degli ebrei, la distruzione di Gerusalemme, l'esportazione degli ebrei in tutto il mondo, tutto è stato predetto. È accaduto, non hanno voluto credere. Fratelli e sorelle, io vi chiedo di credere, ma non di essere creduloni. A ogni cosa correre dietro, anche le cose che sono in contraddizione con la parola di Dio. Invocate lo Spirito Santo perché vi possa guidare, che potete sentire nel vostro cuore che questa cosa è veramente giusta. Lo Spirito non vi illumina, non vi guida, non lo invocate per cogliere al volo la profezia che viene da Dio, che non è inganno dell'uomo. E questo ci aiuterà a salvarci, a proteggerci in questo tempo. Togliete i due estremi. C'è l'estremo di essere credulone, l'altro estremo è troppo spirito critico. State in mezzo per scoprire la volontà di Dio. Anche di fronte a una rivelazione, cogliere, avere questo sesto senso, questo senso dello Spirito Santo. Questo Spirito Santo è molto importante in questi tempi. Senza fare delle domande a destra e a sinistra, che cosa posso fare questa cosa, non devo fare. Lo Spirito te lo dice chiaramente nel tuo cuore. Se tu sei abituato a invocare lo Spirito Santo, se sei abituato a vivere in amicizia con Lui, Dio non può accettare che il suo figlio, la sua figlia rimanga nella cecità spirituale. Rimane cieco chi vuole rimanere cieco, rimane sordo chi vuole essere sordo. Ma Dio
non manca di non manca di donarci la luce dello Spirito Santo per discernere che questo è il precursore, è Elia, il Giovanni Battista, questo è lui. Perché Simeone si era accorto che il bambino che portava al Tempio era il Salvatore, il Messia? Come mai si era accorto? Anna di Fanuele, come mai si era accorta che è Gesù che portano al Tempio quel giorno? Perché Anna è venuta al Tempio? Perché Simeone è venuto? Mentre non erano avvisati, è lo Spirito Santo. Cercate, fratelli e sorelle, l'amicizia con lo Spirito Santo che vi deve guidare in questi tempi di prove, in questi tempi difficili che stiamo vivendo. Vi accorgerete che chi è illuminato dallo Spirito Santo non ha paura, ha fiducia in Dio, vive nella serenità, prima come ora. Diventate donne e uomini spirituali. Già il fatto di vivere in grazia di Dio permette allo Spirito Santo di agire in voi. Vivere in grazia di Dio, praticare l'ascesi, abilita lo Spirito Santo a vivere in voi. Basta invocarlo, vi illuminerà. Quando fate lo sforzo per vivere in grazia di Dio. Il Signore vi illuminerà. Saprete che cosa fare, che cosa decidere. Certo, ci sono tanti falsi profeti in giro, ma ci sono anche veri profeti. Lo Spirito Santo vi indicherà a credere nelle profezie dei veri profeti. Il Signore vi farà anche vedere le cose che accadranno, le cose che verranno. E tutto potrà concorrere per la vostra salvezza eterna. Non parlo del bene fisico, del bene terreno. Io parlo che tutto potrà concorrere alla vostra eternità, alla vostra salvezza eterna. Questa è la cosa più importante da cercare, che dobbiamo cercare. Tutto questo passa, non serve. Sia lodato Gesù Cristo. Lodato Gesù Cristo.